Cominciati i lavori per liberare il prestigioso Arco Calafato dei cavi di servizio che i fornitori di energia e telecomunicazioni avevano installato negli anni ad Agrigento, una bella notizia per il portale di 400 anni fa di via Oblati nel cuore del centro storico di Agrigento, che versa in uno stato critico e di totale abbandono. A enunciarlo ieri è stato Francesco Picarella, ex assessore della Giunta Miccichè. A conclusione di questa fase, spiega Francesco Picarella, si dovrà procedere alla preparazione del cantiere per il restauro. I limiti della burocrazia hanno fatto slittare questi lavori per mesi, approvati e finanziati nel dicembre del 2021 con un progetto di recupero nel ruolo di assessore al turismo insieme all'assessore Gerlando Principato. I beni culturali, continua Picarella, costituiscono un elemento importante all'interno dell'economia di una destinazione, oltre a rappresentare un momento di arricchimento dal punto di vista umano e sociale. Ancor di più se la città ambisce a diventare capitale italiana della cultura. Ricordiamo che l'antico Arco di Calafato tornerà presto al suo originario splendore. Sin dal suo insediamento l'amministrazione Miccichè aveva posto l'attenzione sulla necessità di avviare le procedure tecniche e amministrative per mettere in sicurezza il prezioso arco, patrimonio delle città, incassando il parere positivo anche da parte della Sovrintendenza ai Beni Culturali, individuando anche le somme necessarie. Adesso quindi potranno ripartire i lavori. Si tratta di un restauro conservativo a valenza scientifica con interventi di manutenzione che prevedono lo studio dei materiali, l'intervento di montaggio della protezione, il puntellamento della struttura, il successivo consolidamento delle fesolizzazioni, quindi l'illuminazione artistica che ne esalterà la bellezza.